1994. Poi c'è l'Ángel Crespo, un grande personaggio spagnolo, nato a Ciudad Real nel 1926, che aveva visitato Venezia, molto conosciuto e che aveva aderito comunque alla nostra poesia 2 ottobre. Un personaggio, grande amico di Raffaele Alberti e di García Lorca, aveva conosciuto tutti quei personaggi molto importanti. Questo è un pezzo di una poesia di accompagnamento lungo che si chiama Ode alla libertà. Sei bella nel deserto, come il leone dalle pulpe chiome, leone o fiera che sulla sabbia schiaccia il più debole. Nelle foreste sei come la pantera maculata che ti può crucifiggere contro i licheni, e sei nei canneti come la tigre che li copia nella sua pelle e poi ti strotta se hai paura tra il fango. O nell'anima dell'uomo giusto sei un regno non abolito né minacciato, libertà. Sono soltanto immagini di te, non te, quegli uccelli variopinti, svolati, canti trasognati, nidi di fumo, e neppure quelli dell'Aquila, ma sola la metà dell'araba fenice che libera, si consuma per poi rinascere. Perché non sei libertà, il patrimonio dei timorosi e dei boia, ma il grande rogo in cui si temprano gli irresistibili inermi. Tu sei la carezza che uccide il timido e accende colui che sogna contro i sogni libertà.